Ciao poveri stronzi, benvenuti ad un nuovo capitolo della guerra, la guerra dei nerd. Invece delle bombe a mano si usano le trollate, al posto delle baionette le shitstorm. E quando ci sentiamo messi all'angolo usiamo armi di distruzione di massa, come dei poveri imbecilli che osano darci ragione. Tutto questo solo per manifestare la nostra superiorità evidente su argomenti direi fondamentali nella vita: il dominio del territorio. Sono degli eserciti estremisti che difendono a spada tratta dei poveri imbecilli, dei veri e propri mostri che a tutte le ore del giorno imperversano in ogni posto del mondo, delle vere e proprie categorie che si scontrano, dando spazio anche ad alcune scene surreali molto suggestive. Credetemi quindi quando vi dico che dobbiamo essere fieri di essere italiani, con questo concentrato di poveri stronzi, l'amore per la minchia, il calore forte, i colori accesi di un paese controverso, ma soprattutto dei poveri imbecilli e le loro gesta trasudano hamburger, colesterolo, pistola in tasca e patente a 16 anni. Controllano Facebook appena possono per assicurarsi di non avere fra gli amici qualcuno che ama un altro cazzo, e vi perderete questa e molte altre occasioni. Pure questo video potrebbe essere un'occasione mancata, perché ormai anche su YouTube, se non metti delle tette in copertina o un titolo provocatorio, nessuno aprirà mai più il culo con la falsa retorica. Abbiamo bisogno di emozionarci anche con le cose più semplici, perché adesso semplicemente scrollando la nostra home decidiamo su quale notizia cliccare in base al riflesso del nostro di cazzo. Dobbiamo sentire nostra una minchia che fondamentalmente appartiene a tutti noi e che viene costruita magistralmente sui social. Su Twitter, in Hangout, sui forum si combatte per far valere il proprio cazzo. Una vera e propria catena umana. In poche parole ti senti a casa, perché tutto questo è anche tuo. Stupendo. Spalarci merda a vicenda su cose frivole o iper mainstream può farci perdere di vista l'obiettivo, ovvero gettarsi in questo gigantesco mondo di dei poveri imbecilli. Un bacione, questa volta un po' più amaro, dal vostro amico il culo con la falsa retorica.